Etna Tosse e balbettii, soffocando ondate di piume grigie. L'Etna è attivo e sta suonando melodie. Fiamme che sputano con frane di lava, gocciolando e rovesciando l'unguellato del nuovo cratere di sud-est. Maestosi e potenti, i suoi spettacoli non si fermano. La sua grazia è la sua spettacolare esplosione di calore dall'alto. Il magma sale in una fiammata di penna stilografica dal profondo dell'Etna, giù nel suo labirinto contorto. Spruzza nel cielo alcune centinaia di metri, provocando nuvole grigio e nere mentre la cenere lavica, vortica e galleggia. Ricopre ovunque città e villaggi con tappeti di lipidi grigi. È bella ma allo stesso tempo pericolosa. Ma la signora di Catania mi sento mia. Sta avendo capricci per ora e non sappiamo perché. Ma i suoi spettacoli sono magnifici e illuminano il cielo catanese.